era ubriaco ok colpevole vagabondava idem ok colpevole non ti chiedono perché eri ubriaco perché vagabondavi un uomo si ubriaca per una dannata buona ragione e un uomo è vagabondo per una dannata buona ragione non c'è una vera e propria colpa in tutto questo è come se fossi considerato colpevole perché hai capelli castani o otto dita e due pollici